Incidente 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 Nervoso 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 Seguire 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 Ricco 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 Palazzo Palazzo Bloccare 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 Salato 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 Paio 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 Sedersi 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 Metà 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 Incidente Incidente Nervoso Nervoso Seguire Seguire Ricco Ricco Palazzo Bloccare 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 Salato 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 Paio Paio Sedersi Sedersi Metà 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 Significare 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 Polvere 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 Settimo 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 Capitale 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 Allievo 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 Sopra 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 Pigro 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 Dovere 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 Gettare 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 Sentire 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 Significare Significare Polvere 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 Settimo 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 Capitale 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 Allievo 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 Sopra Sopra Base Penso Grazie Un sentire quale pulito pulito francese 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 dove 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 bagno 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 dolce dolce ufficio postale ufficio postale ufficio postale giapponese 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 ingegnere ingegnere importante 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 quale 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 pulito Pulito Francese Francese Dove? Dove? Bagno Bagno Dolce Dolce Ufficio postale Ufficio postale Giapponese Giapponese Ingegnere Ingegnere Importante Importante Difficile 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 Calma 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 Apprezzare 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 poesia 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 vario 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 mai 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 questo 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 accedere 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 imbarazzato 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 villaggio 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 difficile difficile calma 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 apprezzare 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 poesia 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 vario vario bio ultimo counselor poesia come aggiunger an o araoh Imbarazzato Villaggio Villaggio Oceano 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 Mezzo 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 Comunque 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 Lamentarsi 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 Dolore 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 Male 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 Diventare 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 Soffio Cioccolato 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Oceano Oceano Mezzo Mezzo Comunque Comunque Lamentarsi Lamentarsi Dolore Dolore Male Male Diventare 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 Soffio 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 Escursioni Escursioni a piedi Genitori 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 Trascorrere Trascorrere Lupo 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 Suolo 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 Silenzioso Scambio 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 Obiettivo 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 Secolo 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 Di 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 Buio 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 Genitori Genitori Trascorrere Trascorrere Lupo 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 Suolo Suolo Silenzioso Silenzioso Scambio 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 Obiettivo Obiettivo Secolo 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 Di Di Buio Buio Eccitare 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 Lavanderia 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 tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due stupido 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 colla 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 crepa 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 dinosauro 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 storia amaro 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 elicottero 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 Lavanderia Tutti e due Tutti e due Stupido Stupido Colla Colla Crepa Crepa Dinosauro Dinosauro Storia Storia Amaro Amaro Elicottero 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 Accanto Accanto O O O O O Passato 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 Meglio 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 Parecchi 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 Contare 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 Medicina Medicina Desiderio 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 Gara Gara Accanto Accanto O O Passato Meglio Meglio Parecchi Parecchi Contare Contare Tranne Tranne Medicina Medicina Desiderio Desiderio Scienza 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Ma Colette Zuga giunghila attento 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 linea zig zag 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 aderire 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 velocemente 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 viaggio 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 prendere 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 scienza scienza maggior parte maggior parte giungla giungla attento attento linea zig zag linea zig zag aderire aderire grotta grotta velocemente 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 viaggio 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 prendere prendere diverso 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 Prendere in prestito? Tosse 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 Erba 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 Prestare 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 Capitano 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 Taxi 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 Dimenticare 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 Attraverso. Durante. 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 Diverso. Diverso. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Tosse. Tosse. Erba. Erba. Prestare. Prestare. Capitano. Capitano. Taxi. Taxi. Dimenticare. Dimenticare. Attraverso. Attraverso. Durante. Durante. Continua. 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 Servire. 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 Smussato. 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 Metallo. Metallo. metallo metallo splendere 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 soleggiato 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 mensola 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 olio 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 famoso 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 taglia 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 continua continua servire servire smussato metallo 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 splendere splendere soleggiato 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 mensola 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 olio olio famoso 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 taglia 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 troppo numero decenni croissant al numero del numero spingere una volta una volta pesante pesante giornale in giro in giro in giro certo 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 maleducato maleducato dentifricio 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 cartello cartello spingere spingere una volta una volta pesante pesante attraversamento pedonale attraversamento pedonale giornale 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 in giro in giro certo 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 maleducato maleducato dentifricio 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 dietro a dietro a dietro a dietro a dietro a mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco tirare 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 scogliattolo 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 circo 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 Pensare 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 Maniglia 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 Giovane Giovane Pazzo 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 Copia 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 Dietro A Dietro A Mal di stomaco Mal di stomaco Tirare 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 Scogliattolo Scogliattolo Circo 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 Pensare Pensare Circo Circo wholly Circono Circo Jun淹 copia morto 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 leggere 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 preferito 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 corto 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 spiegare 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 Strisciare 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 Scalata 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 Premio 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 Soggetto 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 Mercato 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 Morto Morto Leggere Leggere Preferito Preferito Corto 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 Spiegare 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 Strisciare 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 Scalata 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 soggetto, mercato, mercato, ignorare, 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 fornitura, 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 tra, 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 sacco, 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 mossa, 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 dormire, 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 teatro, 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 momento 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 disegnare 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 questi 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 ignorare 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 fornitura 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 tra tra sacco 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 mossa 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 dormire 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 teatro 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 momento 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 Disegnare ental disegnare disegnare questi questi dei questi dei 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 Due volte. Sangue. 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 Simpatico. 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 Ruvido. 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 Spiagge. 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 Vita. Chiaramente. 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 Vita. vita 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 campo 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 coraggio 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 fembre fembre febbre febbre due volte due volte sangue simpatico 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 ruvido ruvido spiaggia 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 chiaramente chiaramente vita vita campo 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 coraggio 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 febbre febbre incontro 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 salta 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 appartenere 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 luminosa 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 deve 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 caro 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 patata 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 interessante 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 portare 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 Altro Incontro Incontro Salta Salta Appartenere Luminosa Luminosa Deve Deve Caro Caro Patata Patata Interessante Interessante Portare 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 Altro Altro Di fronte Di fronte Di fronte Di fronte Quotidiano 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 Arachide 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 Scacchi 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 Ragno Arachide Ragno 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 vista tradizionale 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 dirigente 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 difronte difronte quotidiano arachide arachide scacchi prezioso prezioso ragno ragno capire capire vista vista tradizionale tradizionale dirigente dirigente classe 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 box auto box auto box auto box auto limite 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 strano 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 ragazzo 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 fuga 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 aspettare congratulazione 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 abitudine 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 comico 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 classe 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 box auto box auto auto limite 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 strano strano ragazzo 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 fuga ragazzo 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 Congratulazione Abitudine Abitudine Comico Comico Differenza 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 Vero? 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 Passaggio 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 Starnuto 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 Vasto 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 Lago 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 Marmellata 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 Stazione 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 Ulteriore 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 Spazio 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 Differenza Differenza Vero? Vero Passaggio Passaggio Starnuto Starnuto Vasto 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 Lago Lago Marmellata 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 Stazione Stazione Ulteriore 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 Spazio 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 Odiare Odiare Introdurre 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 Fiducia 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Volontà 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 Intelligente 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 Sposare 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 Scusarsi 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 Università Odiare Odiare Introdurre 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 Fiducia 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 A voce alta A voce alta Volontà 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 Scusarsi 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 Università Università Perchè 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 Mal di testa Mal di testa Mal di testa Mal di testa Hanke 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 Polpo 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 Cartone Animato Cartone Animato Cartone Cartone Animato Cartone Animato Guadagno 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 timido conoscere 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 riparazione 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 discutere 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 perché perché mal di testa mal di testa hanche polpo polpo cartone animato cartone animato guadagno guadagno timido timido conoscere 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 riparazione riparazione discutere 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 nessuno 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 Avviso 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 Privato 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 Cerchio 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 Se sì spazzare spazzare ogni cucina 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 misurare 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 aspro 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 cerchio se se spazzare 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 misurare misurare aspro aspro raccontare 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 asco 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 doppio il quarto il quarto il quarto qualcosa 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 confortevole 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 cura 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 ospedale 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 contanti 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 cinese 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 raccontare raccontare ascolta ascolta doppio doppio il quarto il quarto qualcosa qualcosa confortevole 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 cura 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 ospedale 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 contanti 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 cinese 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 bisogno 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 passatempo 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 Condividere. Sveglio. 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 popolare qualunque qualunque filma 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 corsa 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 bisogno bisogno passatempo passatempo fallimento fallimento condividere condividere sveglio sveglio essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo popolare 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 qualunque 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 film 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 corsa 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 cesto cesto sesto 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 costa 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 sesto gattino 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 pratica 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 Pace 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 Intelligente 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 Immagine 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 fazzoletto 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 fra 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 conservare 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 sesto sesto costa costa gattino gattino pratica pratica pace pace intelligente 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 immagine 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 fazzoletto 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 conservare conservare insieme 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 arrabbiato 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 Condanna, frase Vela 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 Costruire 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 Vertiginoso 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 Sabbia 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 Passo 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 Insieme Insieme Diplomato Diplomato Arrabbiato Arrabbiato Pezzo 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 Condanna, frase Condanna, frase Vela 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 Costruire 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 Vertiginoso Vertiginoso Sabbia Sabbia Passo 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 Anche se Anche se Anche se Anche se Rifiuto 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 Presto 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 Presto. Riempire. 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 Aumentare. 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 Sbucciare. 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 Loro. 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 Posare. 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 VACANZA. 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 GUSTO. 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 Anche se. Anche se. Rifiuto Rifiuto Presto Presto Riempire Riempire Aumentare Aumentare Sbucciare Sbucciare Loro Loro Posare Posare Vacanza Vacanza Gusto Gusto Tavolo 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 Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte informação Po Nel Nel Pus Tavolo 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 Pus Tavolo Tavolo LISCIO SOLO ROTOLO ROTOLO MANIERA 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 PIATTO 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 ROCCIA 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 PRESTO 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 DA QUALCHE PARTE INDOSSARE INDOSSARE LISCIO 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 SOLO SOLO ROTOLO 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 MANIERA MANIERA PIATTO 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 PERDERE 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 VASO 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 ONESTO LINGUUAGIO LINGUAGIO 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 LINGUAGGIO RUMOROSO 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 Rumoroso. Chiodo. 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 Confuso. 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 Cravatta. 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 Generale. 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 Trova. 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 Perdere. Perdere. Vaso. Vaso. Onesto. Onesto. Linguaggio. Linguaggio. Rumoroso. Rumoroso. Chiodo. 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 Confuso. Confuso. Cravatta. Cravatta. Generale. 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 Trova. Trova. Dito. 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 Un altro. Un altro. Un altro. Un altro. Ombrallo. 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 Così. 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 Frustrare. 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 Crescere. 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 I soldi. I soldi. I soldi. Affamato. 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 Martello. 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 Proprio. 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 Dito. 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 Un altro. Un altro. Ombrello. Ombrello. Così. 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 Frustrare. Frustrare. Crescere. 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 I soldi. I soldi. Affamato. Affamato. Martello. Martello. Proprio. Proprio. Noioso. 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 Stanco. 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 Fretta. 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 Sparare. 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 Serratura. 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 Drogeria. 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 Nascondere. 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 Citare. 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 Primo. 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 Progettista. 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 Noioso. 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 Stanco. Stanco. Fretta. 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 Sparare. Sparare. Serratura. Serratura. Sparare. Stop dollaría. Comm 문제. Program Con喜嘯. Drogheria. Primo Progettista Progettista Discorso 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 Persona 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 Causa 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 Pettine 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 Programma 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 Bene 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 Pellacanestro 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 Dizionario Perdonare Perdonare Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Discorso Persona Causa Pettine Programma Programma Bene Bene Pellacanestro Pellacanestro Dizionario Dizionario Perdonare Perdonare Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Filato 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 Dentro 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 Esprimere Esprimere Paura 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 Bolla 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 Noi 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 Data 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 Senza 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 Grado Grado Fidio Filato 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 Dentro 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 Esprimere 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 Paura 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 Bolla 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 Dividere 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 Noi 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 Data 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 Senza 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 Pure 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 Assistere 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 Volere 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 Isola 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 Salvare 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 Nulla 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 Che cosa Che cosa Che cosa Che cosa Corretta Paradiso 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 Per favore Per favore Per favore Per favore Pure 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 Assistere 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 Volere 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 Isola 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 Salvare Salvare Nulla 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 Paradiso Per favore Per favore Irritato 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 Utile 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 Ancora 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 Impaurito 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 Giro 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 Preferire Diffusione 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 Globo Globo Entrata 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 Da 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 Irritato Irritato Utile Utile Ancora Ancora Impaurito Impaurito Giro Giro Preferire Preferire Diffusione Globo Globo Entrata Entrata Da Da Corona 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 Ladro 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 Cittadina Cittadina Solitario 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 Ottavo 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 Aspettarsi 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 saldi pubblico pubblico lacrima lacrima corona corona ladro ladro cittadina cittadina solitario solitario ottavo ottavo aspettarsi aspettarsi favore favore saldi saldi pubblico pubblico lacrima lacrima contenere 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 stagno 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 scegliere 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 ritorno mostrare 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 movimento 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 castello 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 niente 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 Fortunato Contenere Stagno Stagno Scegliere Ritorno Mostrare Mostrare Movimento Movimento Castello Castello Niente Niente Permettere Permettere Fortunato Fortunato Angelo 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 Palestra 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 Potrebbe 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 Minuscolo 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 Abbraccio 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 Ciopero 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 Tesoro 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 coppia angelo angelo palestra potrebbe potrebbe minuscolo minuscolo abbraccio abbraccio ambulanza ambulanza sciopero sciopero spesso tesoro tesoro coppia coppia lotto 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 rispetto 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 mente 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 raccogliere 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 parite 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 pacco forma signore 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 vicino di casa vicino di casa lotto lotto rispetto mente mente raccogliere raccogliere parete parete rompere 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 signore vicino vicino di casa primestre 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 perdone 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 perfezionare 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 meravigliare meravigliarsi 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 Come. Poteva. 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 Guarbaroba. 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 Natale. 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 Ordine. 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 Appena. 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 Trimestre. Trimestre. Perdono. Perdono. Perfezionare. Perfezionare. Meravigliarsi. Meravigliarsi. Come. Come. Poteva. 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 Guardaroba. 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 Natale. Natale. Ordine. Ordine. Poteva. Appena. Appena. Grassiare. Grassiare. Graziare. Grassiare. Graziare. Graziare. Coca-Cola. Coca-Cola Avventura Straniero Straniero Mordere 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 Insegnare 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 Ristabilire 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 Dere Dere dare fissare fissare sembrare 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 graffiare coca cola avventura avventura straniero straniero mordere mordere insegnare ristabilire ristabilire dare dare fissare fissare sembrare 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 abbastanza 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 rosa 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 delizioso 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 ottenere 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 pagimento pagamento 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 lavoro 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 disco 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 linea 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 contro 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 guaio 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 abbastanza abbastanza rosa rosa delizioso delizioso ottenere ottenere pavimento pavimento lavoro lavoro disco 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 linea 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 contro contro numero guai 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 miracolo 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 amichevole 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 già credere credere regalo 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 azienda azienda a buon mercato a buon mercato a buon mercato terribile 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 celebrare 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 miracolo miracolo amichevole amichevole secondo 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 già già credere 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 regalo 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 azienda azienda regalo a buon mercato a buon mercato a buon mercato terribile terribile celebrare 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 undicesimo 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 colpa colpa macchina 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 Macchina. Grido. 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 Guida. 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 Lingua. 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 Creare. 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 Marzo. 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 Capaci. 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 Pericoloso. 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 Undicesimo. Undicesimo. Colpa Colpa Macchina Macchina Grido Grido Guida Lingua Lingua Creare Creare Marzo Capace Capace Pericoloso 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 Grazie a tutti